In Val Tiberina agosto chiude i battenti in grande stile per dare il via due settimane di settembre all'insegna delle tradizioni rinascimentali. Sarà l'offerta della cera nella cattedrale di San Sepolcro domenica 31 agosto alle 17 ad aprire le feste del Palio 2014. Alla celebrazione, che oggi ha prevalentemente un significato benaugurante in attesa del Palio della Balestra, prenderanno parte i rappresentanti delle arti e delle corporazioni di Borgo Santo Sepolcro che doneranno il proprio cero a Sant'Egidio. Lunedì 1 settembre alle 21 presso il campo di tiro Luigi Batti a Porta del Ponte si terrà proprio il palio in onore del patrono della città, con un carattere più informale rispetto all'atteso appuntamento di metà mese. Mercoledì 10 sarà dedicato al palio dei Rioni a partire dalle 21. I costumi e i colori dedicati alla lupa e al giglio animeranno piazza Torre di Berta con la sfida tra i balestrieri di Porta Fiorentina e Porta Romana. Il weekend di sabato 13 e domenica 14 settembre vedrà rivivere nel borgo un vero mercato rinascimentale in onore di Sant'Egidio, aperto dalle 10 alle 24, a cura dell'Associazione Rinascimento nel Borgo. Alle 11.30 circa di sabato ci sarà il passaggio dell'Araldo e la sera alle 21 sarà la volta dell'esibizione del gruppo Sbandieratori, che quest'anno festeggia il 61esimo anniversario della fondazione. Il clou delle manifestazioni ovviamente sarà domenica 14 settembre con il Palio della Balestra. La giornata inizierà con l'annuncio dell'Araldo per le strade della città alle 11 e alle 12.30, in attesa della rievocazione storica che avrà luogo in piazza Torre di Berta alle 16. A fronteggiarsi ancora una volta gli armati di San Sepolcro e quelli di Gubbio, in una riproposizione di una tradizione che è storicamente documentata fin dal 1594. I tiratori delle due città si alterneranno sui banchi di tiro con i loro costumi rinascimentali, nel silenzio rotto solo dai colpi secchi delle frecce che si conficcano nel corniolo, mentre la piazza, sempre affollata, rivivrà la magia delle antiche giostre.